Konnichiwa, ciao a tutti panda corni. Per chi non mi conosce, io sono Chiara e come avrete letto dal titolo, oggi, vi ricordate l'altra volta, Alice non è riuscita non si è, come posso dire, è ancora sonnambuca, non è ancora nel suo stato originale, quindi io devo fare qualcosa e quindi ora andiamo da Alice. Allora io ho paura, perché ora è sullo stato originale. Andiamo a vedere. Devi trovare il libro dei miei contro te, perché è una cosa preziosa per me. E gli ingredienti dello slime non mi servono, era solo una trappola. Ragazzi, ma cosa? Ma avete sentito, Alice? Cioè, quindi gli ingredienti dello slime non è servito a niente. Dobbiamo pensare. Quindi ha detto di trovare il libro dei miei contro te, ma quindi forse ritornerà normale se trovo il libro dei miei contro te, quindi dobbiamo pensare cioè è prezioso per lei e gli ingredienti dello slime erano solo una trappola. Come? Io non ho parole. Dobbiamo cercare in tutte le stanze di nuovo. Allora, cerchiamo un po' veganista. Sarò qui. Quindi lo cerchiamo comunque, ragazzi. No, non c'è niente. Vediamo qua. Uno, no, non c'è niente. Ragazzi, non c'è. Ok. Non c'è, ragazzi, non c'è. Io non so che fare. Ditemi qualcosa, dove e quando posso, cioè dove dobbiamo cercare, insomma. Ragazzi, quindi ora apriamo la porta. Chiudiamo la porta, vai, Alice. Ora andiamo nello stanzino. Magari questa porta è proprio qui. Secondo me sì. Allora ragazzi, vedete qualcosa? Io non vedo niente. Non vedo niente, ragazzi. No, nello stanzino, camerino. Se ne stanno. Allora dobbiamo cercare, magari ci sarà in camerino. Tra i miei slime. No, non può essere. Tra il kit di slime di Alice? No. Dov'è? No. Ragazzi, non c'è da nessuna parte. Cacchio. No, no. Quindi ora andiamo piano piano in bagno. Magari in bagno. Piano. Allora, qui non c'è niente, quindi non c'è traccia del libro dei miei contro te. Nella doccia non può essere. Apriamo la non c'è. Nella doccia non c'è. Quindi vabbè, nel gabinetto non può essere. Qui nella doccia, se no si vedrebbe grandissimo. E niente. Ragazzi, la ventaglia sono chiusa, mamma mia. Comunque, ora insomma, cerchiamo di qui andiamo questo, poi neanche bene. Ragazzi, ho trovato il liquido per i denti, ho trovato il liquido. Allora, io con slime, ragazzi, ho trovato il liquido. Quindi, per far sì che Alice ritorni normale, devo fare con slime. Quindi ora appoggio il liquido qua e andiamo ad altre parti. Qua non credo che ci sia altro. No, infatti non c'è più niente. Ora apriamo piano piano. Andiamo in camera. Alice sonnambula,
C'è la cioccolata di là. Sonnambula in cucina, vai. Allora, ora cerchiamo nella camerina. Allora, qui dove c'è tutta la mia roba di slime. Non c'è perché. No, non può essere. Però nascosto i suoi ingredienti per lo slime. Ok, scusate qua. Allora, vediamo. No. Non c'è. Dove potrà essere? Guardate che avevo detto carino di mia sorella, però ora no, ce dobbiamo mettere. Qui no. È molto complicato, ragazzi. Andiamo negli armadi. Qua. Nada di nada. Sentite che abbiamo. Non so. Dov'è che non ho controllato questo? No. Questo no. Quindi ora l'unica cosa è controllare lì. Alice, vai via. Era Alice, ragazzi. Ho paura. Cosa avrà fatto? Quindi l'unica cosa è vedere nell'armadietto del LOL. Almeno prima, perché io ora con il LOL non ci gioco più. Quindi vediamo. Ragazzi, la colla. Però ora dov'è Alice? Mi sa che in camerona. Sonnambula, aprimi la porta. Sonnambula, aprimela. Se ne stanno andata. Bene ragazzi, passiamo la colla negli altri cose. Passiamo la colla. Non sai che nulla, non manca nulla. Quindi allora abbiamo già 2 ingredienti. Quindi ora andiamo a vedere nel bagno. Magari ci sono un ristorante, quindi andiamo a vedere il bagno. Cerchiamo. Qui dovrebbe essere. Scusate la mia mamma che già lei non sa se che Alice è sonnambula, quindi va comunque. Allora qua non c'è niente. Neanche. Dentro cassetti. No. E no. Ragazzi è davvero molto difficile. Ragazzi, l'ho trovato. Ragazzi, ho trovato le spatoline. Andiamo in camerone, dai. Ok, ragazzi. Ora andiamo a giocare, magari nello stanzino non può essere. In sala magari sì, ci potrebbe essere. Allora, andiamo a vedere. Tanto guardiamo qua che magari sono ce ne va pochi lavori, quindi farò anche piano. Non dovevi andare in bagno? Poi vediamo, no, va bene, il divano non può essere tutto il cuscino. No. Scusate, non mi... Allora, libri no. Allora, questo non è un ingrediente. Ragazzi, ho trovato. Ne ho trovati 2. Cos'è? L'essenza che bubble gum e il colorante azzurro. Bene. Allora, quindi l'avete sentita? Quindi ora ci manca la ciotola. Allora, ci manca, cosa ci manca? C'è tutto. No ragazzi, la ciotola. È pazza. Sono una pura pazza. È pazza ragazzi. È pazza. Allora ragazzi, comunque io vado in cucina. Mia mamma sta cucinando per cercare la ciotola magari. Allora. Io non può esserci solo borrate in casa te. Prendetele perché sono bellissime. Comunque non ci interessa. Poi ciotola. Eccola! Ragazzi, l'ho trovato! Ora basta fare lo slime! Ora dobbiamo fare lo slime!
Beh ragazzi, facciamo lo slime. Allora, mettiamo la colla prima che venga. Piano. Sto cercando di fare il più veloce possibile. Sì, e questi sono i suoi ingredienti comunque. Ok, ne ho messo pochino, diciamo. Ok, prendiamo una scatola a caso, rumorosa. Ok, ora prendiamo il coso. Scusami, ma te non dovevi andare a dormire? Vai a dormire! Vai a dormire! Vado a fare la faccia. Vai a fare la danza, vai! Laggiù c'è la No, sbarra! la faccio qui. Alla faccia, la bocca. Ma è pazzo! Allora io ho messo... Mi faccio un giorno. Ok, mettiamo l'essenza, i panini e poi pensiamo e lo slime sarà riuscito. Ok ragazzi, la mia mamma ancora, comunque ora mettiamo l'essenza, ok? Prima di napoletano appunto. Ora ci diamo veloce, sembra che si sta già addensando però sinceramente. No, se. Vabbè. Mettiamo un po' di queste piccole così. In generale Alice non è che ha fatto bellissime combinazioni, però poi ne ho messo poche così. Wow, quanto è bello! Ciao Chiara. Alice mi ha detto ciao Chiara, io ho paura di Alice, vabbè comunque. Allora, ora mescoliamo per bene, lo addensiamo e il nostro slime sarà pronto. Allora, facciamo piano, più che altro lo devo bruciare poco perché se no come si dice? Si indurisce se lo verso troppo. Ok. Ok, ho messo poco. Si sta addensando ragazzi, si sta addensando. Muoviti, si sta addensando ragazzi. Si sta addensando. Oddio, no, c'è la mia mano. Si sta addensando, era. Addensiamo. Mettiamo ancora liquido, ancora. Che ne ho messo ancora un pochino. E ora che lo sto addensando. Si sta formando ragazzi. Tra poco ci dovremo essere. Ok, dovremo essere. Ok, quasi. Facciamo anche un altro po' di liquido. Che ne ho messo un altro pochino. Ecco, inizia a... Ok, tra poco lo prendiamo in mano. Mi sa che... Ok ragazzi, ho formato lo slime. E ora credo che Alice sia intatta. Allora, chiudiamo. Intanto mettiamo così. Credo che ora Alice si sarà posata dall'incantesimo perché... Oddio no! Ah! Stiamo cadendo tutto. Comunque ora andiamo da Alice. Ok, vediamo che succede. Ma io ho fatto lo slime. È ancora sul nappo. Sto dormendo, ma cosa? Ragazzi, è ancora sul nappola. No, io non ci credo. Mi ho formato lo slime, non è che glielo devo portare. Ma io l'ho formato. Quindi ragazzi, per scoprire cosa succederà, seguite la prossima avventura. E niente. Ciao.